Questa volta, condivideremo la soluzione per una situazione imprevista, che il più delle volte ci può costringere per cause di forza maggiore, a dover provvedere da soli. Stiamo parlando di salute fisica, nello specifico, di tosse secca. Non c'è nulla di più fastidioso e spossante di una tosse secca e improvvisa, il più delle volte stizzosa e persistente per giorni. La tosse secca può verificarsi per diversi motivi: fumo da tabacco, infezioni delle vie aeree, un'allergia, asma, reflusso gastroesofageo, scarsa umidità in una stanza e molto altro. Diverse opzioni di trattamento farmacologico possono aiutare a porre fine a una tosse secca, come per esempio i sedativi della tosse in gocce o in sciroppi. Tuttavia, se sfortunatamente nell'immediato non disponi di medicine idonee ad alleviare la tosse secca improvvisa, stizzosa e persistente, che colpisce soprattutto nelle ore notturne, allora potresti trovarti in una situazione di vera emergenza. Con l'intento di poter porre rimedio a questo spiacevole inconveniente, andiamo a vedere in che modo si può riuscire a fermare la tosse secca in caso di emergenza, quando nell'immediato non si hanno in casa dei medicinali da banco. Ma prima, ecco ulteriori consigli e raccomandazioni per cercare di calmare la tosse da soli in caso di emergenza. Solitamente, se hai la tosse secca da poche ore, puoi anche fare a meno di andare subito dal tuo medico. Rivolgiti al tuo medico curante, nel caso in cui la tosse perdura per più di una settimana. Inoltre, per calmare la tosse dovresti riposare, bere molta acqua, cercare di rimanere a casa ed evitare il contatto stretto con altre persone, se hai la tosse, la febbre o se non ti senti abbastanza in forma per svolgere le tue solite attività quotidiane. Come preparare in casa 2 miscele naturali fai da te, che ti aiuteranno a contrastare la tosse secca. 1. Limone e miele. Un noto rimedio della nonna contro la tosse secca è quello del limone con il miele. Il limone caldo mescolato al miele ha un effetto simile a un medicinale. Per preparare questa miscela, occorre pochissima acqua. Per ottenere la giusta quantità, riempi d'acqua fino a metà una tazzina da caffè. Poi, versa l'acqua in un piccolo pentolino e porta a ebollizione. Dopo 1 minuto di ebollizione, spegnere e versare di nuovo l'acqua nella tazzina da caffè. Spremi uno spicchio di limone nella tazzina. Aggiungi 2 cucchiaini di miele, e poi mescola. Sorseggia la miscela ancora calda come uno sciroppo per ottenere i migliori risultati. Assumi la miscela la mattina, a metà giornata e prima di andare a letto. Tuttavia, il limone caldo con il miele non è adatto ai bambini di età inferiore a 1 anno. 2. L'ananas. Un altro ottimo rimedio naturale fai da te per sbarazzarsi della tosse secca è mangiare ananas, poiché l'enzima bromelina contenuta nel frutto, secondo uno studio, può calmare la tosse secca e in caso di tosse grassa riesce a sciogliere il muco. La ricerca suggerisce la seguente miscela, fino a 5 volte più efficace rispetto ad alcuni medicinali da banco. Mescolare in un bicchiere grande succo di ananas con 2 cucchiaini di miele, e aggiungere un pizzico di sale e un pizzico di pepe. Prepara un bicchiere di questa miscela, almeno 2 volte al giorno per apprezzarne gli effetti. In alternativa, se oltre alla tosse secca hai anche un leggero mal di gola, e non gradisci il sapore dell'ananas, allora puoi ricorrere allo zenzero. Procedi nel modo seguente. Taglia una fettina fina di zenzero fresco, grande circa quanto una monetina. Mastica lo zenzero, e subito dopo averlo consumato assumi un cucchiaino di miele. Recenti studi hanno dimostrato che lo zenzero è un ottimo antinfiammatorio naturale per l'esofago, e non solo. Avvertenza. Ricordiamo che la tosse secca è uno dei sintomi più comuni del Covid-19. I sintomi comuni includono febbre, spossatezza, mal di testa e dolori reumatici, congestione, gola irritata, fiato corto. Se sospetti di avere il Covid con lievi sintomi e non soffri di altre patologie, secondo gli esperti, puoi curarti a casa. In media, la persona che ha contratto il coronavirus manifesta i sintomi dopo 5 o 6 giorni, il periodo di incubazione può tuttavia durare fino a 14 giorni. Fonte: World Health Organization. Se il video ti è stato utile, sostieni E di Z Diffusion Channel. Effettua l'iscrizione,
Lascia un like e attiva la campanella delle notifiche per non perdere i prossimi video. Grazie.